Ecco, buongiorno a tutti, ci troviamo a Mura, Chiusone di Valmarino, uno dei borghi più belli d'Italia. Allora, la mostra dei presepi è nata 20 anni fa, questo è il 20° anno, a parte l'anno di Covid, di sosta, però questo è il 20°, e siamo un comitato di gestione che gestisce appunto il parco giochi durante tutto il tempo dell'anno, e durante le feste natalizie prepariamo i presepi che ci vuole circa 3-4 mesi per allestirli. Prima li costruiamo, diciamo, delle stanze e poi li esponiamo, da ottobre in poi esponiamo la mostra. Ecco, tutto il percorso, che sono 800 metri, ecco, visitabili, tutto illuminato, e questo abbiamo iniziato il 15 di dicembre e finiamo il 6 gennaio. Come nasce l'idea? Nel senso, ogni anno aggiungete qualche figura in più e fisicamente dove vi mettete a creare queste statue, questi scenari? Beh, noi abbiamo intanto un magazzino di 200 metri, ecco, che ci è dato dall'amministrazione comunale, ecco, dove noi abbiamo, diciamo, il magazzino tutti i nostri presepi che costruiamo negli anni. Solitamente abbiamo 2 posti qui, ecco, a Mura, 2 garage che usufruiamo, ecco, per le attività di preparazione dei presepi nuovi. Ecco. Ogni anno noi cerchiamo di cambiare e creare sempre qualcosa di nuovo, anche perché effettivamente ed è notato dai visitatori, perché chi passa assiduamente dice ma anche quest'anno avete fatto cose nuove. Ecco, la nostra diciamo forza, diciamo, il nostro spirito è quello di fare qualcosa di nuovo, in modo che il visitatore che viene ogni anno trovi qualcosa di nuovo. Dove traete ispirazione e fino a quando il visitatore potrà, insomma, vedere questa meraviglia? Certo, noi l'ispirazione la prendiamo sicuramente guardando magari altre mostre, oppure su internet, queste cose qua, cerchiamo di prendere degli spunti, però dopo noi cerchiamo sempre di adattarlo, di modificarlo, non copiamo proprio, però magari prendiamo. I nostri materiali sono il legno, soprattutto usiamo tanto il legno, però materiali poveri, questo, ecco, usiamo, e siamo aperti fino il 6 gennaio. Il 6 gennaio e il 5 abbiamo la cessione del pane e vin come tutta la vallata, e il 6 chiudiamo la mostra. C'è un augurio che si sente di fare al presepe di Mura, a voi come gruppo e anche a chi ci sta guardando? Certo, il nostro augurio è quello che, intanto che venite a trovarci, perché la mostra merita veramente di essere visitata. Il nostro augurio è quello di un sereno, di buone feste e di un buon 2025 a tutti.